Ad ora non esiste la terza dose. C'è però il Green Pass che prevede la scadenza dopo i 9 mesi, per cui non so se sia un preludio, ma ad oggi non c'è. Ufficialmente non c'è nulla, nessun atto formale né del governo né dell'Europa, ma la terza dose è più che un'ipotesi, una cauta certezza che la Regione sta già prendendo in seria considerazione in termini organizzativi. Questo significa mantenimento in prospettiva degli hub vaccinali. Ma noi siamo pronti se arriva. Però, ripeto, ben venga con i medici di base, per carità, però dovremmo capire qual è, al di là della dichiarazione, poi qual è il progetto. Progetto che prima di passare per le istituzioni comunitarie nazionali deve essere certificato dalle aziende produttrici, dice Francesca Russo, dirigente del Dipartimento Prevenzione. Il suo è un ragionamento scientifico che parte dall'andamento della risposta anticorpale, è solo questa che suggerirà se servirà pure una quarta dose o un richiamo periodico come avviene già per altri vaccini. Anche se finiamo la terza dose, se il virus continua a circolare, potrebbe essere necessario un ulteriore richiamo, come facciamo per difterite e tetano per tosse, dove facciamo il ciclo base, poi facciamo a 5-6 anni, poi facciamo a 14-15 anni. In attesa di capire cosa ne sarà di questa terza dose, resta un'estate da programmare con le consegne annunciate dal commissario Figliuolo, la famosa spallata attesa a metà mese con Zaia, che da un lato conferma che non sarà fatto nessun open day e dall'altro che AstraZeneca e Janssen continueranno a essere somministrati soltanto agli over 60, bene invece l'ok sempre di Figliuolo alla seconda dose in vacanza per i turisti, come richiesto dalle regioni. È un atto di assoluta raffinatezza di attenzione nei confronti del nostro ospite, che per noi è sacro.